Ben ritrovate amiche e amici dell'atletica. Più che una pioggia sembra una tempesta quella dei record regionali che vengono aggiornati settimana dopo settimana. Ai campionati italiani junior è promesse la 21enne Aurora Berton della Libertas Friul Palmanova ha vinto il tricolore sui 60 metri in un fantastico 7 secondi e 31 ed è la nona italiana di sempre. L'atleta allenata da Lucia Pierobon è il nome nuovo per la velocità azzurra, con un progresso di 5 centesimi sul primato personale di 15 giorni fa. Più volte in nazionale giovanile la Berton ha firmato una prestazione di grande valore, anche in prospettiva staffetta, a un solo centesimo dallo standard per i mondiali indoor di Belgrado. Conferme stellari anche da Paolo Messina, Trieste Atletica, che ci aveva abituati a exploit come la vittoria nei 200 metri junior ai campionati italiani al coperto dello scorso anno sempre ad Ancona. L'Under 23 triestino doveva confrontarsi con l'olimpionico della 4x4 Lorenzo Benati e ha portato a termine l'impresa vincendo in 47,56, nuovo record regionale assoluto strappato a Fabio Bilocco che resisteva con 48,70 dal 1983. Prima delle batterie di questi campionati, il velocista, allenato da Max Dessardo, aveva un personale di 48,95 siglato a Padova 3 settimane fa. Non finiscono qui le belle notizie che hanno scatenato l'orgoglio dell'atletica regionale. Sugli ostacoli argento per Simone Coren, junior del Malignani Libertas, in batteria, con 7,87, batte il record regionale di Cernigoi, 7,97 del 2016, e poi si conferma in finale con 7,90. Medaglia d'argento nell'alto anche per Francesco Ruzza, promessa della Trieste Atletica, allenato da Claudio Loganes, con la misura di 2,10 m eguaglia il suo personale. Il bronzo infine ha cinto il collo di Alberto Nonino, junior del Malignani Libertas, conquistato nell'asta con il personal best aggiornato a 4,50 m. Mario Gasparetto, Massimo Di Giorgio e la Libertas Udine del presidente Cristian Gerussi possono godersi le gioie di un meritato successo organizzativo. Della quarta edizione del Meeting d'Italia di salto in alto, Udine Jump Development di mercoledì scorso, si è detto e scritto tutto e prima di spegnere i riflettori sull'evento abbiamo sentito da Ancona, dove si trovava per i campionati italiani indoor, il professor Gasparetto per un'analisi a freddo su una competizione che in soli 4 anni si è conquistati i vertici mondiali. Sentiamo quello che ci ha detto. Se mi chiedete un giudizio sull'ultima edizione di Udine Jump, la prima osservazione che posso fare è che anche quest'anno a Udine è stata realizzata la miglior prestazione mondiale stagionale. Se lo scorso anno aveva provveduto l'Ucraina Maucic, che aveva ottenuto la leadership tra le donne con la misura di 2 metri, quest'anno ci ha pensato il russo Ivaniuk, che con la misura di 2,29 guida quella maschile. È un dato importante perché incomincia a diffondersi tra gli atleti la voce che l'impianto udinese è un impianto dove si salta alto e questo potrà favorire in futuro la presenza di altri talenti. La pista udinese sembra una pista veloce, in grado di favorire gli atleti veloci. L'occhio esperto avrà potuto notare come l'angolo di flessione del ginocchio della gamba di stacco sia leggermente inferiore a quanto realizzato su altri impianti più morbidi. Questo permette evidentemente agli atleti veloci di poter verticalizzare, trasformare la velocità di entrata del salto in elevazione. Ma oltre ai campioni e ai grandi talenti, uno degli scopi di Udine Jump è quello di valorizzare i giovani. Quest'anno tra i protagonisti del meeting abbiamo avuto il vice campione europeo Under 23 Manuel Lando e il vice campione mondiale Under 20 il sardo Massimiliano Luiu. È una proposta per i giovani la nostra, senza dimenticare gli atleti locali che in questa occasione erano presentati dal gemonese Simone D'Alzilio. Per la prossima edizione, quella del 2023,
Si spera che questa pandemia ci abbia abbandonato di poter riprendere anche le gare scolastiche per dar modo anche agli studenti di essere protagonisti di questo meeting. Nel frattempo incominciamo già da ora a curare l'edizione estiva che vedrà protagonisti i migliori talenti dell'Alpe Adria e che verrà realizzata in una località turistica del Friuli Venezia Giulia. Al di là dell'aspetto tecnico, delle idee e dei progetti futuri, oggi Udin Jump è nell'Olimpo del salto in alto mondiale, come voleva l'ideatore Alessandro Talotti. Va sottolineato che è stata l'Europa dell'Est, come l'anno prima, a espugnare Udine con il russo Ilya Ivaniuk e la 32enne bulgara Mirena Demireva. Ivaniuk, bronzo mondiale a Doha, si arrampica a 2,29 m. La Demireva, argento olimpico di Rio 2016, entra a 1,86 e si salva soltanto al terzo tentativo. Poi aggiusta il tiro e supera comodamente l'1,88 e l'1,90. Rimasta da sola in gara dall'assalto all'1,97 ma senza successo. Il primato del mondo è detenuto da Stefka Kostadinova, bulgara come lei, che saltò 2,9 m a Roma nel 1987, 2 anni prima che Mirena venisse al mondo. I soliti legami degli organizzatori con queste realtà garantiscono presenze stellari anche per il futuro. Insomma, un est d'Europa che qui a Udine ha messo solide radici. Al resto del mondo e al nostro campione olimpico Gianmarco Tamberi il compito di invertire questa tendenza. La clip dal Palaindor, vediamo. Adesso si va, adesso, tra gli alberi bianchi, adesso, mi troverò la vita, adesso, contro il vento di levante. La società agricola Borgo Sant'Andrea di Brazzacco ha aperto i cancelli della sua azienda con la collaborazione della Proloco di Brazzacco al cross regionale che si ritroverà domenica per la disputa della seconda prova dei campionati di società. Ultima sgambata sul tracciato di gara per i mezzofondisti dell'Atletica Malignani Libertas Udine, società organizzatrice. Li abbiamo incontrati al termine dell'allenamento. Sentiamo. Matteo, siamo sul percorso di casa. Domenica ti aspettano al varco i tuoi avversari del cross. A Casarsa hai fatto bene. Cosa ti aspetti domenica? Mi aspetto una gara dura, noi ci siamo allenati stamattina, è passata una ventina di minuti e sono, devo dire, ancora un po' provato, quindi avviso già i miei avversari di prepararsi perché il percorso è piuttosto duro, però ci sarà da divertirsi, dai. Non è il tuo tracciato, per essere chiari, però il quarto posto di Casarsa indica che qualcosa potresti fare anche qua. Sì, beh, io comunque per far fatica faccio fatica ben volentieri, il percorso sarà stimolante perché è di casa, l'abbiamo in un certo senso creato noi, non a mio vantaggio perché comunque ci sono delle salite anche abbastanza dure, però daremo il massimo, insomma, io sto bene,
cercherò di rifarmi. Casarsi è andata bene, Mariano un po' meno a causa di un acciacco, però questa volta è ancora più importante, ci siamo. Certo, perché poi dovrete anche andare Agli italiani. a marzo agli italiani. Certo, sì, quello lì è l'appuntamento clou, lo finalizzeremo piano piano, ora siamo ancora, beh, no, in realtà manca un mese, però insomma, l'importante sarà arrivare preparati a quell'evento lì, farò il cross corto probabilmente, molto probabilmente, e vedremo, E dopo passiamo alla pista. volentieri. Samantha Mattiussi, l'atleta più attesa domenica in campo femminile in questo cross. Già bene a Casarsa, benissimo a Mariano. Cosa ti aspetti domenica? Domenica sarà una gara duretta, con la Bruno un po' difficile, però insomma cercherò di dare il massimo e speriamo dai Di fare il tuo. sì, sì. Sandro, ultimo allenamento con i tuoi ragazzi sul percorso che domenica li vedrà protagonisti, speriamo. Cosa pensi di poter raccogliere da questo cross? Naturalmente a livello sportivo tutto si risolverà domenica, ma a livello locale, diciamo valorizzazione del territorio, qualcosa di importante hai messo in cascina. Comincio con un aneddoto, diciamo. 35 anni fa, quando cominciavo a correre, a muovere i primi passi in pista a Udine, ho trovato un signore che mi ha detto: non è possibile non voler correre in un paese come il tuo, dove vivi tu. E questo signore era un carnico di nome Venanzio Ortis, che veniva dalla vittoria europea e tutti conosciamo. Con un po' di ritardo, con 35 anni probabilmente di ritardo, ho pensato di fare in modo, agganciandomi a certe realtà della zona, a certe realtà commerciali, se vogliamo, di creare qualcosa di nostro, un bel percorso che sicuramente verrà valutato come merita. E niente, siamo qua e proviamo con questa prima edizione a vedere cosa accade, cosa succede. Certamente il percorso è bellissimo, è molto tecnico, molto panoramico e speriamo che il tempo tenga. Ecco. Il tempo se tiene e sarà una domenica indimenticabile. Ma secondo me sì, secondo me qui il terreno potrebbe permettere, il percorso in sé potrebbe permettere anche di creare un domani, neanche troppo lontano, un campionato italiano, secondo me. E questa era l'ultima notizia dell'odierna puntata. Grazie per l'attenzione, noi ci rivedremo come al solito lunedì prossimo.